Piero! Piero! Ehi! Ehi! Sto qua! Sto qua! Sto qua! Sto qua! Mi ti sto a giocare! Scusi! Ho capito! Allora hai preso tutto? Ho preso tutto! Ho riempito il carrello! Guarda che stasera alla Villa di Mario saremo tantissimi! Non so! Ho preso la Coca Cola, ho preso il vino, ho preso il vino, ho preso il gin, il whisky, la vodka, il limoncello, ho preso tutto! Ah benissimo! Quindi resta soltanto da prendere l'acqua! L'acqua! L'acqua? Sì! L'acqua! Perché ti devi lavare? No! L'acqua mi serve per riempire la piscina! Piscina? Perché è male di tirare la piscina? Ma scuilla! Non sapevo che è male di neve la piscina!